ciao bascal tanti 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 auguri capri hollywood 25 anni wow sono passati 25 anni dall'inizio mi ricordo che sono andata da te lì a capri che è stata una bellissima esperienza come ogni volta capri hollywood è sempre speciale come tutti i tuoi festival c'è rietto sei l'unico che riesce a mischiare la musica la cultura dei grandi attori americani in un modo speciale in modo relax ma sempre interessante ti abbraccio forte e continua così per altri 25 anni ciao pascal